Grazie a tutti. Grazie. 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 Saluti, viandante Ci sono nuove missioni disponibili Grazie a tabelloni di Fire Ehi, amico, qua È una bellezza Il mio runner non è la ragazza più bella al ballo Ma soddisfa ogni tuo desiderio E non dimenticare di darci dentro Solo così capirei perché la gente viene sempre In getcha ride di scooter Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti E' stato Peace Wash Golly con uno dei miei runner Ehi, bello La prossima volta che lo rifai avvertimi Pazzesco La prossima volta che lo rifai avvertimi